Grazie per il pane che ci hai dato, grazie anche dal nostro maresciallo implacabile coi ladri e con le signore, eh? E da chi ha fatto voto di smettere di cambiare continuamente bandiera, quel nostro caro sindaco. Eh, ma così la pasta spoce. Tranquillo, è barilla. Una benedizione. Fermo, t'ho visto. E al dente? C'è pasta e pasta, perché c'è grano e grano. Barilla, selezione e miscela solo i migliori grani duri per darvi ogni giorno un gusto sempre al dente.